Bentornati su Outlast 2 Non ho bat... no, ce l'ho Proseguiamo, dovevamo superare il lago Vediamo come lo possiamo superare Allora, il tizio che spamma frecce è morto Ah, ok, potevo... No! No, corri, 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 non mi interessa Cosa? Ah Ho visto un uomo... che cacchio sono questi, le uova di Alien? Salve signora, come... come si sente? Buongiorno, salve, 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 salve Dicevo... possiamo spostarci da qui o... ecco Ho visto un uomo entrare in acqua Anche il mio personaggio ha detto che colpifero che entra in acqua Quindi io ascolterei il consiglio Del personaggio E invece mi sa che dobbiamo entrare in acqua Io adesso non vorrei... eh, vedi? È andare lì, però a sto punto Io vado dall'altro ponte Vediamo Carca miseria, adesso si fanno pure i sud La batteria ci serve, quindi... Dio, aspetta un attimo, però, volevo vedere qua dietro cosa c'è Eh, vedi, vedi? Vedi? Sembrava strano che non ci fosse nulla, invece... Non c'è nulla Non c'è nulla, nulla, nulla Neanche un foglietto, una batteria, qualsiasi cosa Non c'è nulla Va bene Che cacchio è stato messo a fare, sto coso qui, allora Ma adesso la porta qua possiamo aprirla, sì Va bene Ah, non c'è bisogno che entri in acqua Perfetto Perfetto Perché sento l'acqua dietro di me quando dietro di me non c'è acqua? Dobbiamo entrare in acqua, figlioli Faccio un lungo respiro ed entro in acqua Oh E' il gioco che, se lo dice, che per forza devi entrare in acqua, quindi vai! Allora, io sto al buio, così non vedo nulla Ecco No, no, grazie, io sto bene così, davvero Io non ho bisogno di nessuno, tremo il joystick Corri, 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 stiamo per uscire dall'acqua se corri, corri Ecco qua, perfetto Senta signore, io non, davvero non Voglio aiuto Penso Che non c'è altro modo C'è un altro modo, maledizione E io non l'avevo visto L'affancina Forse era meglio mettere piede nell'acqua Che bella la luna Texturizzata malissimo, però Eh già C'era un'altra via di là, ma prima voglio salire di qua Che cacchio Che cacchio L'apocalisse, no, quella è la chiesa Chiesa, Penso No, non è troppo moderna Voglio farlo Voglio fare il tuffo della festa Non è vero, non voglio fare niente O devo farlo per forza? No, non credo Spero Ok E qui ci tocca saltare Saltiamo Vai, genonimo Abbiamo fatto un bel balzo Quando c'è la musica in questo gioco Non sta per accadere qualcosa di molto brutto Qui abbiamo visto l'uomo correre verso sinistra Oh Oh Che succede? No, no Ma si ammazzano anche tra di loro Scusa Permesso C'è nessuno? C'è un foglio Mark Aaron Se trovate questo messaggio Tornate subito a Temple Gate E riferite a Papa Not Che qui ci sono orroi e tormenti tali Da mettere alla prova anche la mia fede in Dio Gli uomini dei soli non possono affrontarli Qui il nemico è inagguato nell'oscurità Dio salvi la mia anima e la vostra E' molto, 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 molto incoraggiante quello che abbiamo appena letto Che bello Non bastano gli psicopatici, no? Vabbè, oh Abbiamo affrontato di peggio Di peggio non lo so Perché non so cosa c'è in questo bosco What? Lupi mannari Quelli mancavano Ma scusa Perché si stoppa la registrazione? Perché? Oh No, no, no Ok Ah, bene Uh, mettiamo il turbo e andiamo Devi fare Ah, bene, bene Benissimo Lo leggiamo dopo Perché mi sento Roba alle spalle E non sto trovando più batterie Dove l'hai vista la Zat? Ahia Scusate Quindi Quello che ho trovato Era un segreto Bene No Via, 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 via Corri, corri Muota, muota Usa L per Pagaiare Usa L Eh? No, non ho letto bene No, la telecamera non mi serve Pagaiare Pagaiare No, no, gira Minchia Pagaiare è un bordello Però Vai Però è un po' più bello Mettici un po' più di grinta No No Corri Nuota Fai Fai qualcosa Metti un motorino No, di nuovo a scuola Metti un motorino A questa pagaia Pagaiare Quella che è Sta Zattera Rema, rema, rema Sono cadaveri I segni dell'apocalisse Oh, mio Dio Mi sono solo perdendo la mia c***a Eh, vedi Le cavallette ci sono state E scusate Perché non lo pu... Uuuuh Quanta era texturizzata male quell'onda però No, c'è la signora sott'acqua Non credo Ecco No, questo è un cadavere Questo è un altro cadavere La presto nuota Vai Prima che la signora ci afferri Vai Vai, vai, vai Veloce Veloce, veloce, veloce Veloce, veloce Ecco Ci ha afferrato la signora Signora Eh, no Ma che c***o è Sali su questa Zattera Traballante Per quanto può essere sicura Ok Gira a destra, dai Siamo quasi Sì, ma vai lentissimo però Aspetta, aspetta Ci sono No, no, no No, aspetta Cazzo Più Dai Forza Gira, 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 gira Ahia Ma è qui che dovevamo arrivare Ma è qui che dovevamo arrivare Oh, muoviti Non mi piace quel signore Oh, maledizione Oh, che incagliato Ok Lynn Sì, Lynn, sto arrivando Bene Bene, chi è quello Non è Lynn Adesso me lo buttano su Gli hanno dato fuoco Guarda Ah, ma Prima i pesci Ora i cadaveri Bene Oh, ci muoviamo Sono solo cadaveri Alla fine Possiamo passarci sopra Gira Forza Cos'è quello Non c'è spuglio Ok Rema, rema Quanti salvataggi ci sono in questo lago Ora stiamo attenti qui Curva tutto a sinistra Tutto a destra Dai Gira a destra Gira a destra Gira a destra Deve incagliarsi per forza No Oh, che bello Quello è un avvertimento Adesso non vorrei No, gira, gira, gira a sinistra Moriremo subito O doveva succedere Doveva succedere Mi sa di sì Sento respirare Maledizione Ma lo scopriremo nel prossimo video Ciao